Hello my friends, today I'm with Kate, Ciao a tutti! Italian marketer. Let's watch an osteopathic treatment. Più rilassati che possiamo, ok? Relax and trust me. Tranquilla, non ti preoccupare. I trust you. Pronti? Morbida, brava. Rilassati e lascia me. Perfetto. Ah! Ci sei? Sì. Piano piano. Fa un po' paura ma è tutto qua. Benissimo. Pronti? Proseguiamo? Let's go ahead. Ok. Lascia fare a me. Rilassati. Morbida, morbida. Brava. Relax. Ok. Più rilassata, più rilassata. E niente. Morbida, morbida. Ci siamo? Sì. Allora, prova a rilassarti, Abbandona la testa. Bravo. Più rilassata? Ok. Morbida? Perfetto. Passiamo da sdraiati che ha paura. Pancia in su, facciamo un'altra tecnica. Let's choose another technique because she's stiff now. Relax. Ok. Ok. Same point. Don't help me. Ok. Perfetto. Ci siamo? Sì, sì. Paura? Sì, First time. Prima volta. Un po' di timore. Un pochettino. Puoi rilassarti perché tanto non c'è dolore. Bene, allora giriamo da questo lato. Stendi bene le gambe. Brava. Fai fare a me. Non mi aiutare. Don't help me. Ok. Proprio legs, lascia vedere le gambe. Bravissima, abbandona. Perfetto. Pancia in su. Brava. Morbida, rilassati. Brava. Ci sei? Sì. Yeah. Morbida. Au! Pausa. Andiamo, vai, resisti, ci vuole coraggio. Be brave. Ok. Lascia vedere le gambe. Ok, abbandonati. Perfetto. It's Stai ok. prendendo, fiducia. Sì. She's starting to trust Ma sai, è more. più la testa che ti incute timore. Sì, ma piano piano vedi che stiamo andando bene, Questa era già una tecnica più complicata. Sì. This was a technique on the hip. Just a little more hard than the others. Relax. Ok. Perfetto. Brava. Tutto ok? Yeah. Lascia bene a me. Mano dietro la testa. Brava, rilassati. Adesso rilassa la mano. Brava. Morbida. Bravissima. Ok. Meglio adesso, no? Sì, Con sì, una dai. potenza forte. Superato il timore iniziale,
Tutto in discesa. Yeah, the strong beginning now it's much better. Ok. Passiamo un attimo su, vieni, sit on the side, please. Rilassati, bravo, morbido, morbido. No, no, mano sempre qua. Non lasciare il collo, ok. Don't your neck, ok, relax. Rilassata, brava, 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 rilassa, rilassa, rilassa. Sentici in questa posizione, sei rilassata. Prova, Semplicissimo! vai, abbandona, ok? Eccolo, Ecco. bravissimo. Ce l'abbiamo fatta. It's not easy to release the muscles on this technique, but we got it. Okay. One more. Relax. Ok. Drop your body. Bravissimo. Rilassati, rilassati, rilassati. Ok, good. Adesso faccio un giro. Iniziamo, bella comoda, braccia lungo i fianchi, gira la testa di qua. Aspetta che andiamo a spostare. Non mi serve. Ti serve? No? Dopo riprendiamo, tranquilla. Rilassa, morbida, morbida. Ok. Ok. Morbida, morbida. Perfetto, rilassati. Brava. Tranquilla. Fatto? Questo? Sì. Brava. Perfetto. Altro lato. Più rilassata che puoi. Morbido, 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 morbido. Brava. Perfetto. Good. Ci sei? Sì. Relax. Ok. Ok. Prendi lei. Vediamo. Ma, ma è più lo spavento in realtà. Che... Apposta, non c'è dolore. No, It's no. pain, but she's very scared. Ok? Perché non me l'aspettavo. One more. Ci siamo? The last one? Ready? Ok, let's go. Really. Good. Once again. Relax. Yes. Release your foot. Okay. Okay. No worries. Last one. Last one. Okay. Good. Perfect. Turn on this side, please. Okay. Stretch your legs. Good. Don't help me. Now, drop your hand. Good. Okay. Good. Not helping, relaxing. Okay, more relaxing. Good. Scusate. Oddio, faccio un po' troppo. Ok, Voglio un che sia pochino. proprio naturale. Ok, vai un pochino. Allora, è ok? Sì, sì. She scared me. So,
I'm scared too. Relax, don't tell me. Ok, lascialo a me. Ok. Drop your relax, good. Perfect. Face up. Okay. Yeah. Over a little. Okay, relax now. Good. One more. Relax. Don't tell me. Okay. Turn on this side. Now, release your mouth. Lascia morbida la bocca. Più rilassata. Lascia scivolare. Brava, morbida, morbida. Perfetto. Brava, morbida. Perfetto. Bene. Mettiamoci subito questo lato, poi di qua. Ultima tecnica e ci siamo. Allora, un attimino, mani incrociate dietro, ok. Cross the fingers, ok. Don't help me. Guarda. Ok. One more. Adesso lasciati cadere indietro, drop your body, good. More relaxed, ok, lasciati cadere, ok, good. No, tranquilla, relax, ok. Thanks for watching, leave your comments below. Crack! Ciao a tutti!